...fatti campo, vai, tra il tiro, lo provo e lo provo! ...fatti campo, fatti fuori da boccia, non vado invece in campo... ...l'ho lasciata! ...fatti, fatti, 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 fatti! ...fatti, fatti, fatti, fatti! ...fatti, fatti, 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 fatti! ...fatti, fatti! ...periché erano la sceglione di me. ...fatti, fatti, fatti! ...fatti, fatti, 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 Grazie a tutti.